È il Follonica la vincitrice della Supercoppa italiana di hockey su pista dopo aver superato il Forte dei Marmi per 4-3 nella gara di ritorno giocata al Palaforte. All'andata i maremmani si imposero fra le mura amiche 4-2. L'ultima Supercoppa l'avevano conquistata nel 2008. Non è bastato il cuore, un buon secondo tempo ai rossoblu per ribaltare il risultato. Primo tempo 0-0 con gli ex due portieri della nazionale Riccardo Ognata e Leonardo Barozzi protagonisti. Nella ripresa è Davide Banini per gli ospiti che trova il vantaggio. Francisco Pinazzar pareggia per i ragazzi di Mirko De Gerone. Il Forte aumenta la pressione da 9 minuti dalla fine e trova il 2-1 ancora con i Pinazzar. È il Follonica che va a rete però con un forte tiro di Francesco Banini deviato da un difensore. Poco più tardi ancora Francesco Banini mette a segno il 2-3 dopo il rigore spedito sulle balaustre. Ambrosio nel finale di gara firma il 3-3 a 7 secondi dal termine con i rossoblu senza portiere con 5 giocatori di movimento subiscono il gol del 4-3 a porta vuota siglato da Alessandro Franchi con i tifosi maremmani che salutano festosi i propri beniamini.